Eccoci qua, nonostante siano passate da poco le 10:30 di sera, lo vedo bello fresco come al mattino e allora saluto il direttore di Libero Vittorio Feltri. Buonasera direttore. Buonasera a tutti voi e a te in particolare. Qual è il segreto per arrivare così belli freschi la sera? Ti vedo proprio come appena Non svegliato. fare un cazzo tutto il giorno. Fantastico. Non fare un cazzo tutto il giorno. E soprattutto poterselo permettere. Allora, invece questo paese si può permettere, come titoli tu oggi, ne abbiamo parlato nella parte precedente di trasmissione, di dare 3.000 euro a chi sbarca. Spieghiamo bene sto concetto folle, folle. Sì, perché in pratica è un incentivo per gli africani a venire in Italia, attratti anche dai 3.000 euro che noi diamo a tutti coloro che sbarcano per tornarsene a casa. In più, una volta tornati a casa, li aiutiamo a crearsi un lavoro, quindi altri soldi. Allora mi sembra un'idea così peregrina, così stupida, che non varrebbe neanche la pena di commentarla se non fosse che passerà questo provvedimento, mettendo ulteriormente in crisi tutto il meccanismo che riguarda l'immigrazione, che è inarrestabile e noi invece di bloccarla la incentiviamo. Siamo alla follia, qui bisogna fare intervenire quelli del trattamento sanitario obbligatorio. Ecco, intanto Roma brucia, Roma è senza acqua, Roma è una roba terribile. Che succede? Ma il problema dell'acqua non riguarda solamente Roma, purtroppo, riguarda un po' tutta l'Italia perché noi abbiamo delle tubature che disperdono acqua e quindi se ne butta via per l'incuria almeno il 40%, che è tantissimo, ed è quel 40% che manca perché anche nei periodi di siccità, che peraltro si registrano ogni anno, se noi potessimo utilizzare tutta l'acqua che abbiamo, siamo il paese europeo che ha il maggior numero di fiumi e poi siamo anche contornati dal mare e quindi potremmo benissimo desalinizzare come fanno in Israele, che pur vivendo nel deserto riescono ad avere l'acqua perché tolgono il sale al mare e poi utilizzano l'acqua. In sostanza noi abbiamo fatto, come molti ricorderanno, un referendum qualche anno fa Sì. perché si diceva che l'acqua è un bene pubblico, ma nessuno metteva in dubbio questo concetto. L'acqua è pubblica, ma le tubature bisogna farle funzionare e siccome gli enti municipalizzati sono incapaci di fare la manutenzione necessaria agli impianti, ecco che si disperde l'acqua e si registra una conseguenza della siccità drammatica per i cittadini, i quali si sono trovati di fronte all'assurdo che le bollette sono aumentate almeno 10 volte, quindi costa carissima l'acqua, ma gli impianti non sono stati rinnovati, per cui è anche difficile ricevere l'acqua in casa, almeno tra qualche giorno ci dovrebbe essere una sospensione dell'erogazione per consentire a tutti di avere almeno un sorso d'acqua. Siamo anche in questo caso di fronte a una sciatteria amministrativa che fa spavento, ma anche gli italiani sono stati dei cretini, quantomeno sono stati ingannati quando hanno votato quel referendum che non privatizzava certo l'acqua, ma privatizzava la rete dei tubi vecchi che vanno cambiati, nessuno li ha cambiati, quindi si fa della speculazione, si incassano bollette carissime e non si restituisce un servizio decente. Questo è il problema. Però vedo che anche i giornali non sono così espliciti nel raccontare le vicende come stanno. Purtroppo è un paese malandato e mal curato da una classe politica che pensa soltanto alle poltrone
e non pensa ai cittadini che li votano. Pensa alle poltrone, ma anche ai sedili delle auto. Le auto blu che sono aumentate, mentre aumentano i pedaggi, come sempre, come ogni estate, aumentano i pedaggi per i cittadini che magari approfittano del periodo per andarsene in vacanza o tornarsene al paesello. Sì, se non altro le autostrade funzionano abbastanza bene, non benissimo ma abbastanza bene. Il problema invece delle auto blu è veramente drammatico, perché sono almeno 20 anni che si dice che bisogna ridurre le auto blu e invece non solo non le abbiamo ridotte ma le abbiamo aumentate. Mi ricordo che Renzi, non appena insediato, disse di voler vendere il parco automobilistico e invece abbiamo assistito al fenomeno contrario, se ne sono state comprate di nuove, ma questo non sarebbe niente, comprare le automobili. Teniamo conto che ogni automobile poi prevede 3 autisti per coprire il servizio 24 ore, per cui non è solo il costo della macchina, l'acquisto della macchina, poi c'è il costo di 3 autisti che prendono uno stipendio decente e in più naturalmente ci sono le tasse, e anche le tasse, siccome vengono trattenute direttamente sulla busta paga, gravano un'altra volta sul bilancio del pubblico, dello Stato. Ecco, diciamo che rientra tutto nella categoria prese per il culo, perché poi tra poco ne arriverà un altro o sempre lo stesso che dirà taglio le auto blu, taglio gli specchi, taglio i privilegi e continua la solita manfrina che ci ha anche annoiato, no Vittorio? Sì, la tua definizione è perfetta, è una gigantesca presa per il culo e purtroppo i cittadini non hanno delle armi per porre fine a questo scempio. E credo che la questione delle auto non si risolverà mai, perché chiunque viene eletto poi si sente in diritto ad essere trattato come un pascià e tutto ciò ha dei costi molto salati che guarda caso poi paghiamo sempre noi. Purtroppo le cose stanno così, qui non si tratta di fare del qualunquismo o di voler accusare a tutti i costi la classe politica, ma gli effetti però del comportamento di questi signori li vediamo noi, li abbiamo sotto gli occhi, non possiamo negarli e ci tocca raccontarli, ma non lo facciamo con entusiasmo, ma anche siamo sconsolati, ma d'altronde le cose sono queste. Senti una cosa, ti sei molto indignato in questi giorni, giustamente, peraltro, per la mega liquidazione di Flavio Cattaneo, amministratore delegato di TIM. All'inizio erano 40 milioni in 16 mesi, adesso glieli hanno ridotti, poverino, a 25 milioni per 16 mesi, quando i dipendenti della Telecom muoiono di fame perché sono in stato di crisi. Vogliamo raccontarla questa storia assurda che ha fatto indignare per la verità pochi, tra cui te con il tuo giornale che hai dedicato ampio spazio a questa storia. Sì, ho dedicato tanto spazio perché non è in dubbio la capacità di Cattaneo, che è una persona seria, è stato anche bravo alla guida della TIM, ma soltanto per 14 o 16 mesi, non ricordo con esattezza. Però non c'è una giustificazione a una liquidazione di quelle proporzioni, perché è vero che adesso sono stati ridotti i soldi, inizialmente erano 40 milioni, poi hanno avuto un rigurgito di dignità e insomma hanno ridotto, ma è una riduzione che comunque non elimina lo scandalo, perché quei 25 milioni non sono stati sborsati per trattenere Cattaneo in modo che continuasse il suo lavoro di sistemazione dell'azienda, ma perché se ne andasse. Fra l'altro i motivi non sono mai stati chiariti in modo convincente, quindi sborsare 25 milioni per mandar via una persona anziché per assumerla è totalmente assurdo. Comunque dicevo, non è in dubbio
la qualità professionale di Cattaneo, ma è l'intelligenza di coloro i quali fanno parte del consiglio di amministrazione e che hanno stipulato un contratto di queste proporzioni folli. Tra l'altro poi anche l'assemblea dei soci ha approvato al 60% quel contratto scandaloso, e allora qui le responsabilità sono dei vertici, non è la responsabilità di Cattaneo, perché se io riuscissi a farmi dare 25 milioni dal mio datore di lavoro sarei molto felice, ma sarebbe un pirla il mio datore di lavoro, perché nessuno vale 25 milioni di euro, a meno che non si tratti di un divo del cinema, queste cose che però in sostanza bisogna anche rendere poi per meritare una cifra del genere. Ora io segnalo peraltro che Sì. i tagli fatti da Cattaneo alla TIM ammontano circa a 55 milioni di euro. Se però 25 se li in tasca lui, forse era meglio lasciarli ai dipendenti ai quali è stato tagliato lo stipendio attraverso quel sistema che si chiama solidarietà, che consiste poi appunto in un taglio dello stipendio. Allora, se i tagli dello stipendio dei dipendenti della TIM devono servire ad arricchire Cattaneo, a me questa cosa non sta bene. No, e fai giustamente bene a raccontarla. Allora, in questi giorni si è parlato anche di due politici del passato, almeno credo siano del passato. Uno è Bossi, che è stato condannato, una nuova condanna a 2 anni e mezzo, e tra l'altro la Lega rischia una confisca di 50 milioni di euro che non ha, e Veltroni, che è stato morso non dalla magistratura ma da un cane, credo, a una festa dell'Unità. Mettiamo assieme queste due storie e raccontiamole, direttore. Sì, cominciamo dal benemerito cane. Sì, benemerito, perché benemerito? Morso Perché benemerito? Benemerito perché grazie a quel morso Veltroni è tornato d'attualità, è tornato protagonista, perché ormai nessuno più parlava di lui. Adesso, grazie a questo morso, i giornali raccontano che Veltroni esiste ancora e probabilmente potrebbe tornare a pesare nel Partito Democratico. Quindi il cane va solo ringraziato, ma non da noi, ma da Veltroni, che grazie a lui insomma, è tornato alla ribalta. Poi invece per quanto riguarda l'altra cosa che non ricordo Bossi, più, Bossi, dimmi, Bossi. suggeriscimi. Bossi, Bossi, Bossi. Bossi, ecco, il povero Bossi avrà anche combinato qualche pasticcio, perché per l'amor di Dio non è un raffinato intellettuale. Bossi può darsi che abbia commesso degli errori, ma che si becchi lui e solo lui 2 condanne, mi pare che la somma poi sia di 5 anni di galera per delle sciocchezze, mi sembra un accanimento nei suoi confronti. Per quanto riguarda l'amministrazione della Lega, lì però non credo che sia difficile risalire a chi si è intascato i soldi, perché ogni movimentazione bancaria lascia una traccia, e quindi basterebbe andare a controllare per capire chi ha fatto dei prelievi, e lì la traccia rimane, oppure chi ha fatto dei bonifici e chi ha intascato i bonifici. Pensare che Bossi abbia intascato tutti quei soldi è addirittura ridicolo. Lì c'è qualcuno che mente, qualcuno che tace e qualcuno che non indaga nel modo più giusto e più corretto. Rimane il fatto che queste condanne sono eccessive, ci si accanisce sempre su chi è in disgrazia, e ormai Bossi è da qualche anno in disgrazia anche a causa della malattia che si trascina da parecchi anni ormai. Allora quando una persona diventa debole, caspita, si trova addosso anche i carcerieri, non soltanto la sfiga della vita, e questo mi sembra veramente brutto e purtroppo sono fenomeni che si ripetono sempre e disgustano, immagino, anche il pubblico. Assolutamente. Direttore, ci fermiamo per un attimo di pubblicità e poi ci troviamo per la parte finale
e per i Sì. saluti, perché poi lo sai che noi torneremo a settembre, in realtà sia io che te lavoriamo, però io non ho la trasmissione perché devono fare giustamente le ferie, quelli Bene. che collaborano con me, se no noi lavoriamo tutto l'anno, Certo. però poi torniamo a settembre. Adesso dopo la pubblicità continuiamo, pazienza. che voglio parlare anche della Boldrini, ti suona familiare sto nome, Boldrini? Sì. Boldrini. Sì, sì. Ah, sì, simpatica donna. Sì. A tra poco, grazie.